Tu sei un papà single gay. Sì, ho fatto la scelta di avere un bambino. Com'è nato Alexis? È nato negli Stati Uniti, nello stato del Maine, vicino a Boston. Io sono andato lì prima che la mamma partorisse, sono stato lì un mese più o meno e è nato 10 minuti dopo la nascita, me l'hanno messo in braccio. La nascita è enorme, non si può spiegare. Beh, è un po' una cosa un po' stupida, cioè veramente la voglia di avere un bambino rosso con delle lentiggini. E tra le donne rosse c'era una che era molto bella, molto carina, che aveva un dossier molto interessante, quindi l'ho scelto lei. C'è una mamma che ha partorito e un'altra donna che ha donato l'ovulo. Sì, l'ovulo sì. Si fa così in America, così la mamma che partorisce non ha legami con il bambino, così è più facile per lei di lasciare andare il bambino. Lei è americana, sposata e ha 2 bambini. Comunque noi siamo sempre in contatto con lei e spero che un giorno, se Alexia ha la voglia di andare, ci andremo a visitarla. Tu l'hai pagata? Quanto hai pagato, possiamo sapere? No, è una bella cifra. Tu sei cittadino francese, lui è figlio tuo, ecco, e la madre, cioè come funziona? Sono l'unico genitore. La madre ha firmato il contratto che abbandonerà il bambino per sempre. Arriverà un giorno in cui lui ti chiederà, ma la mamma, cosa dirai? Allora, io penso che non ci sono altre possibilità a parte di dire la verità al bambino, perché mentire a un bambino non si può. E allora, buongiorno a Pascal, buongiorno ad Angela Camuso e buongiorno anche ad Alexis che Pascal ha voluto presentarci e portarci qui. È veramente un bel bimbo, Pascal, è veramente un bel bimbo questo. Io so che Pascal ci teneva a portarlo, però devo chiedere all'operatore di non indugiare sul bambino perché noi poi non lo vogliamo, lo vogliamo conoscere volentieri, però voglio parlare con te della scelta che hai fatto, di come com'è allevare un bambino che non ha una mamma lì presente. Vabbè, io penso, ho seguito un po' l'inizio del dibattito, siamo sempre tra il buio e la luce, quindi sono due persone che hanno delle idee fisse su delle cose che non conoscono bene. Quindi già vorrei fare una precisione, non ci sono $200.000 o euro per un bambino, costa molto di meno. Il costo dei soldi non è il costo del bambino, è il costo del servizio che paghiamo a avvocati, medici e una donna che non lavora per 9 mesi, un anno per fare un bambino. Quindi è un compenso del suo stipendio. Allora, sul fatto di essere con un bambino è naturalmente molto difficile perché tutti i bambini sono difficili a volte e a volte sono molto facili. Io devo dire che se ci sono 5 minuti di felicità al giorno, se 5 minuti ti fanno dimenticare tutto il resto dei problemi che hai avuto nella giornata. Certo, quindi niente di diverso dai coppie eterosessuali, niente di diverso dalle mamme che fanno da solo hanno da solo un bambino. Tu questa scelta l'hai fatta da solo però, vero? Cioè, io ho capito così, sei single e lo eri anche quando hai fatto questa scelta, hai detto io voglio avere un bambino mio. Io avevo la voglia di avere un bambino da anni e poi c'è 2 amici che sono una coppia omosessuale che hanno avuto un bambino, 2 bambini. Il primo ha 16 anni e il secondo 11. E quando hanno iniziato a fare questo processo 20 anni fa, c'ero molto arrabbiato, quindi non capiscevo, c'era un po' come le 2 persone che abbiamo sentito nel buio totale e vedevo che c'ero molto arrabbiato, che non capiscevo perché questi 2... Capivi? Non capivo. Perché questi 2 omosessuali volevano avere un bambino, mi sembrava una cosa assurda. E poi ho fatto un po' di ricerca su di me, ho visto una psicologa e ho capito che infatti la voglia del bambino ce l'avevo anche io. Quindi ho aspettato
abbastanza tempo per essere sicuro che questa cosa non era una follia, una pazzia, una cosa che Ma quando immagino credo che essere in tanti assolutamente ti sicuro di no. avranno detto, la critica più ricorrente è però il bambino non è un oggetto che uno può fare perché lo No, vuole. certo di no. Mm. No, no, ma scusate, ma la gente che fa sesso nella macchina la sera, che la donna si trova incinta l'indomani e il ragazzo va via, eccetera, sono altri modi di fare bambini senza responsabilità. La differenza tra me e altre persone, non tutte, è io che ho scelto, quindi assumo la scelta mia da A a Z. Quindi ci sono tante persone che fanno bambini così e vanno Tu dici, via. l'ho fatto con poi il bambino maggiore cosa fa? responsabilità rispetto ad altri. Ci ha colpito, te lo dico Con maggiore sinceramente, responsabilità. il racconto nel quale tu hai scelto dal catalogo la mamma del bambino, la mamma No, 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 no. biologica. Sì, ma questa cosa è diversa, scusatemi. I maschi o le femmine scelgono un'altra persona perché hanno gli occhi blu, perché va bene così o perché sono ubriachi. Io ho scelto su una database dove c'erano effettivamente una scelta di almeno 10.000 persone. Tra queste 10.000 persone io ci ho scelto una signora che se io fossi eterosessuale l'avrei probabilmente voluto sposare. Pascal, mi permetto di dire che io sto con la mia partner non perché ha gli occhi castani, perché mi fa stare bene stare con lei come persona. Non l'ho scelta, credo, perché ha gli occhi castani. Sì. No, ma rispetto quello che dice lei, soltanto che io ho scelto anche sul suo file e ho visto che il suo file era interessante, è una signora che ha studiato, che ha delle idee che corrispondono alle mie, quindi allora, sono interessato a lei. Pascal, la coinvolgo nel nostro dibattito, voglio chiedere un po' le opinioni dei nostri ospiti. Mario. Ma insomma, io ho espresso